L'estame scivolava Il giorno dopo giorno Come una condanna Tra andata e ritorno L'immensa galera Splendeva tutta attorno Sulle strade Il nostro umanzo giorno E il tempo incerto si Si contava in distanze Sulla 106 La ferrovia, la parallela Andava verso nulla E da nulla ritornava Che venute 3 3 3 3 2 2 1 3 2 2 3 3 2 3 3 4 Passavano i chilometri E la sedia di capirli Le lettere d'agosto Nei pomeriggi Non farli 3 1 2 1 2 2 2 1 2 2 2 2 2 2 3 3 3 2 2 3 3 3 3 4 3 4 4 5 4 5 6 3 4 5 5 8 8 9 9 9 10 10 11 11 12 10 12 12 12 13 13 14 15 15 16 16 17 19 21 22 22 Ma in America a Torino E ritornano per la festa del padrone Gli sciopri, le armi e cattedrali nel deserto L'estate incollusi e quello degli amici Ed ecco la tua Italia divisa fatta verso Giuseppe, eri solo un'idea vista Tanto Palermo, Lecce e Pacellona La piana e l'itorloria del primisio Matera Davvero non pensavo che tanto all'esorazione Potesse amare e scendermi nel cuore Chiusi un po' con gli occhi, oltre le apparenze Mi scelsi di capire e non di giudicare Chi giudica ha già preso la strada per tornare Io invece non sapevo dove andare Apeo Stunt Apeo Stunt Grazie a tutti.